Arca dell'alleanza, porta del cielo, stella del mattino, salute dei malati, rifugio dei peccatori, conforto degli afflitti, aiuto dei cristiani, regina degli angeli, regina dei patriarchi, regina dei profeti, regina degli apostoli, regina dei martiri, regina dei confessori, regina delle vergini, regina di tutti i santi, regina concepita senza peccato originale, regina assunta in cielo, regina del santo rosario, regina del monte Carmelo, regina della pace, agnello di Dio che togli i peccati del mondo, agnello di Dio che togli i peccati del mondo, prega per noi, Santa Madre di Dio, preghiamo, o Dio il tuo unico figlio già acquistato con la sua vita, morte e risurrezione, i beni della salvezza eterna. Non cedi a noi che venneranno questi misteri nel Santo Rosario della Beata Vergine Maria, imitiamo ciò che contengono ed otteniamo ciò che promettono, per Cristo nostro Signore. Grazie. Grazie.